Eeeh! Eeeh! Contrabassi! Pologni! E corte note! Ciortno! Ciortno! So, so, sembrano dei carri! Carri! Non so mica sto meglio! Brrr! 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 Comadonna santissima! Corpo d'un Dio! Contrabassi! Corro piccolioni! Always lay! You have no ears, no eyes! Corpo d'un Dio santissimo! You, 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 you! The first place! You are always lay! You have no ears, no eyes! Nothing at all! Corpo d'un Dio santissimo! Ma what you believe to me, you? Don't! No! Testa d'asino! You are not a musician! You are not ears! You are not ears! You, you! And no eyes! Look at me! And follow me! Ma sempre, sempre, indietro! Contrabassi! You are always lay! Corpo d'un Dio santissimo! Oh, you are dead! È una vergogna! Corpo d'un Dio santissimo! What kind of wheels you have? You have ears in your feet! oh corpo di un dio viene voglia di dare dei calci nel culo a tutti per dio santo e sono loro quel bravo lì ma per dio santo in Italia opera sono terribli io lo vedo sempre dopo sempre lì oh per dio santo